La Fortitudo Agrigento vince contro il Tortona, i biancazzurri privi del capitano Marco Evangelista e di Tommaso Guariglia riescono con grinta e tecnica a imporsi. Agrigento vince con il risultato di 71-60. Il Tortona è una delle squadre più forti presenti nel campionato e la vittoria ha un gusto ancora più bello. I parziali danno in svantaggio i nostri. Il primo set per un punto se lo aggiudica il Tortona, concludendo per 20-21. Quindi il secondo set in vantaggio la squadra di Ciani per 40-35 e così anche il terzo che viene chiuso dai padroni di casa per 57-46. E già si comincia a gustare il sapore della vittoria, l'ultimo quarto è per la Fortitudo un continuo crescendo, annulla poi la reazione della squadra allenata dal coach Ramondino che a fine partita in conferenza stampa fa anche complimenti al suo collega Ciani per aver avuto più continuità della nostra nel gioco. La squadra di Mongata resta sempre in alta classifica, posizionandosi al secondo posto con 14 punti insieme al Bergamo, mentre al primo posto resta ancora la Virtus Roma con 16 punti. Le altre due squadre siciliane vedono la vittoria del Capodorlando sullo Scafati per 97-65, mentre il Trapani viene sconfitto dal Treviglio fuori casa per 99-101. Un commento a questa partita, insomma una vittoria facile. No, facile no, agevole nei minuti finali perché abbiamo avuto la capacità di costruire un vantaggio che siamo riusciti a gestire senza patemi e quindi può aver dato questo, no, questo finale che numericamente ci lasciava abbastanza sereni l'idea di una gara facile. Non è stata una gara facile, questa è una squadra che ha due quintetti di assoluti titolari, comprovati nella storia di questa Lega 2 degli ultimi anni, è una squadra che è stata costruita per provare a vincere questo campionato e salire. Siamo riusciti con una grandissima prestazione a evidenziare e a colpire alcuni punti deboli che magari oggi in questo momento i nostri avversari hanno e a mascherare quelle che potevano essere le nostre debolezze contro il talento e la fisicità che ha Tortona.